Chandra Livia Candiani dà la precisione dell'amore al mio angelo spuntano le foglie in momenti impensati è spesso ubriaco per farsi scolaro del senso fluttuante e al posto dei sensi di colpa ha molliche di pane integrale le semina un po' ovunque poi non sa più se sono tracce da seguire o cibo per volatili ingenui vola soprattutto in città verso le periferie impara come abita la gente sta seduto sui fili della luce e pensa a me ha pantaloni di flanella bianca da tennista anni 30 e una faccia consumata da angelo di chi sta nei guai scarpe molto impolverate fa chilometri per non perdermi nei bassi fondi della notte non dà mai consigli non salva e non protegge nei momenti di intensa disperazione occupa tutto il letto e mi fa cuccia universale con le ali